Mi hanno ordinato di pentirmi Ma io non so di che pentirmi E non voglio pentirmi La chiesa non è pronta Per questo Vi ho fatto convocare in segreto Per indagare su certi dipinti Che offendono le rappresentazioni sacre Nelle nostre chiese romane Caravaggio è un pittore censo Quattro anni fa si è macchiato di un grave delitto Uccise un uomo Che ti preme di tanti cristi in croce Che vorrei fissarmi lì qui Il maestro amava dipingere il vero Mariatrici, briganti Il dolore dell'umanità Non posso, mi aspetto Non so io che lo aspettavo I miserabili Sarò anche una povera puttana Ma sono diventata la madre di Dio Tu e voi tutti dell'accademia intera Non avete occhi per vedere qualche ritratto? Ma io non vi sfido Non vi vedo! Solo un uomo tormentato come Michele Poteva creare questo capolamore Caravaggio è un pittore meraviglioso E la sua vita che è sporca La verità è solo quella riportata nelle sacre scritture Ne siete consapevoli! Cosa volete? La rinuncia alla vostra arte La mia vita è la vettura Se me la tolita mi tolita la vita A presto! A presto! Sì! Grazie a tutti.